Conosci la tribù degli indiani cucù? C'è l'indiano cuore che raccoglie le more. C'è l'indiano cuoco che accende il fuoco. C'è scuola l'indiana che fila la lama. C'è il cuoio, l'indianone che fa lo stregone. Conosci la tribù degli indiani cucù? Se gli scrivi con la cu ride tutta la tribù. Conosci la tribù degli indiani cucù? Se gli scrivi con la cu ride tutta la tribù. Conosci la tribù degli indiani cucù? Assoluti. No.